Cacca Buolo! Buolo buolo! Ziac, ziac, vi qua! Ziac, da pesca! Ziac Buono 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 Ci piace il cocco eh Sì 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 Si incrazia Perché? Si incrazia Sì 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 Bore il volo No Niente Oh È una zamp Bra Bore Bore Zamp Bore Bore Il caldo Tu che sei all'ombra Beh, stai se fai Basta